Va ora in onda Potere al Popolo. Hai visto? Firulì, firulai, siamo arrivati a 4 minuti dopo le 11. Ancora il buongiorno da Sammy Varin, buongiorno a Simone che si fula in regia e buongiorno si fula, non conosci naturalmente il dialetto, non sa cosa significa si fula. E intanto le ultime notizie, il Corriere della Sera apre con Kranz al vaglio un video dopo la strage e chiaramente è il video della titolare che scappa con la cassa. Vogliamo vedere il video. Boom! Dal giro di prostitute al boom di immobili, la parabola dei coniugi Moretti che conquistarono Kranz. Chiaramente adesso si va a sfrugugliare, ma sta montando anche l'azione anti-immigrazione negli Stati Uniti. Agenti anti-immigrazione USA uccidono una 37enne. È rivolta a Minneapolis. Trump era molto turbolenta. Proteste anche a New York. È una notizia che la tizia turbolenta fosse bianca. Intanto, certo, c'è qui il Parlamento, pochissimo e ci colleghiamo con il capogruppo al Senato Massimiliano Romeo, la sua dichiarazione finale per la manovra economica è diventata storica, ma poi avremo anche un flash con la musica indipendente. Come ogni giorno ascolteremo un artista sconosciuto a livello nazionale, ma molto particolare. Oggi ascolteremo Valentina Di Giulio in arte reva con la canzone Dive. Poi oggi, essendo giovedì, ci collegheremo anche con la Lega Liguria. Subito però ci tuffiamo in Parlamento. Linea al Senato. Qui Parlamento. Spostiamo dall'altro lato dell'emiciclo con la Lega e il capogruppo Romeo. Ma cercando invece di mettere in mostra quelli che sono i risultati importanti che nella legge di bilancio sono contenuti. Inizio con un ringraziamento in primis al ministro Giorgetti, a tutto il governo per l'impegno dimostrato, per le difficoltà che si incontrano anche strada facendo, al presidente della commissione, ai membri della commissione bilancio, ai membri dell'opposizione, a tutto il Parlamento, che in questo caso possiamo dire ha fatto il Parlamento. Quindi che bello vedere il Parlamento che in qualche occasione comunque fa quello che deve fare e interviene per migliorare e, se volete, per correggere quelli che sono alcuni provvedimenti che vengono portati avanti. E alla fine, quindi, come dire, una manovra, l'abbiamo detto fin dall'inizio, l'ha detto il ministro, concentrata sull'attenzione e sostegno al ceto medio. I ceti più svantaggiati sono stati attenzionati negli anni precedenti. Qualcuno si dimentica che abbiamo reso strutturale il taglio del cuneo fino a 7 punti sui redditi inferiori a 35.000 euro. Durante il governo Draghi, super incensato, si arrivava al massimo a 3 punti e non era strutturale. Quindi nulla è scontato da questo punto di vista. Quest'anno ci si è concentrato sui redditi fino a 50.000 euro, con la fascia, ovviamente, con la seconda fascia della riduzione dal 35 al 33 dell'IRPEF. Quindi attenzione al ceto medio, attenzione alle famiglie, riduzione della tassazione, il tema centrale della sanità e i salari. E poi soprattutto io capisco che sia un po' uno smacco per gli eurolirici capire o vedere che un governo con un ministro leghista esce dalla procedura di infrazione. Voi ve lo siete sognati per anni. Io lo comprendo, perché poi anche su Boccia, senatore, lei capogruppo. Lo dico, è un discorso di visione. Certo che oggi tiriamo le cinghie, ci mancherebbe altro. Ma la visione qual è? Se si vuole sviluppare la crescita, uscendo dalla procedura, saremo uno dei paesi che saranno più attrattivi a livello di investimenti. Arriveranno da noi e lì sì che potremo sviluppare determinate politiche e si apriranno degli spazi economici nei prossimi anni importanti. Motivo per cui voi l'avete capito e vi arrabbiate e saltate come dei grilli proprio per questo motivo. Questa è la verità, questa è la verità, la pura verità.
Poi il fatto stesso che continuate a concentrarvi sull'iter, sulle procedure, dai, non scherziamo, qua c'è tanta gente che ha esperienza di manovre di bilancio. Tutte le manovre di bilancio hanno sempre avuto, per tradizione, soprattutto negli ultimi passaggi, quando ci sono le coperture da fare, delle sorprese, delle retromarce. Ogni governo ha passato questo momento. Sapete, la vecchia locuzione latina diceva in cauda venenum, il veleno sta nella coda, è lì che arrivano le sorpresine all'ultimo momento, bisogna solo stare un pochettino più attenti ai dettagli. Questo è l'invito che facciamo al governo, perché è nei dettagli che si nasconde il diavolo. E noi siamo intervenuti perché come Lega non potevamo non contrastare l'ipotesi di aumento dell'età pensionabile, non potevamo, ed è quello che abbiamo fatto. Guardate, quello che conta, come ha detto il ministro, è il risultato finale. Voi potete raccontare tutte le narrazioni che volete, ma non è così. La gente ci vede in giro e qui non è questo Fornero, non Fornero, tante chiacchiere che ho sentito. E sapete cosa ci dicono? Mi fermano e mi dicono: bravi che avete bloccato l'aumento dell'età pensionabile. Questo dà la dimensione del risultato politico che abbiamo portato a casa. Perché vedete, è un po' come quando si gioca, un po' come nelle partite di calcio. Uno può dire, beh, insomma, non hai giocato tanto bene, abbiamo giocato un po' sulla difensiva, a un certo punto abbiamo dovuto fare un pressing un po' più alto, ci siamo esposti al contropiede, è intervenuto il VAR che ci ha salvato da una situazione pericolosa, ma alla fine il risultato l'abbiamo portato a casa, perché questo è quello che dovevamo fare e questo è quello che abbiamo fatto. Sì, è così. C'è la rivalutazione delle pensioni che abbiamo sempre fatto e sulle finestre le abbiamo tolte. Tutto il resto sono le solite bugie che vengono raccontate, ma ve lo posso assicurare io. Continuate con le vostre narrazioni, perché fuori il mondo reale pensa e dice un'altra cosa. E ve lo dice uno che sul territorio c'è e che con la gente parla. Quindi su questo potete stare tranquilli. Ma il risultato si evince anche da altri tipi di misure che nella manovra sono contenute. La sanità, lo diceva bene ieri il ministro Giorgetti, più di 6 miliardi quest'anno ci sono per la sanità rispetto agli anni precedenti, e una parte di questi soldi arrivano da dove? Arrivano dalle banche, grazie al pressing che la Lega ha fatto, perché non esiste da un punto di vista sociale, è ingiustificabile questi mega profitti e che nessuno ne tenga conto in una situazione difficile in cui il paese vive. Quindi, grazie a questo pressing, una parte di questi soldi sono andati a finanziare la sanità. E poi non so se ve ne siete accorti, questo è un problema vostro, non certamente nostro. Ringraziamo il ministro Giorgetti per averci dato nel decreto anticipi spazi di libertà, alias federalismo, per quelle regioni nel campo della sanità che hanno i conti in ordine e che potranno spendere queste risorse per abbattere le liste d'attesa. Questo è un grande passo significativo. Ma non c'è solo questo, il tema dei salari. Vogliamo dimenticarci sui salari che questo governo qualcosa ha fatto, a differenza di chi continua a parlare di salario minimo, ma quando ha governato non l'ha tenuto minimamente in considerazione? La detassazione del 5% per i rinnovi contrattuali è un meccanismo di incentivo fondamentale sul tema dei salari. Guardate, questo è un passo significativo, è un primo passo, ma significativo. È vero che l'Italia ha dei salari bassi, però posso dirvi anche una cosa: sapete perché questo è successo? Anche per colpa di chi continua a portare avanti la politica delle porte e dei porti aperti con l'immigrazione incontrollata che genera manodopera a basso costo. Andateglielo a dire a Landini e alla Schlein che una delle cause principali è proprio questa, magari sicuramente voluta. E poi dopo vengono qua a parlarmi di salario minimo. Andiamo a vedere quanti immigrati purtroppo vengono sfruttati da questo punto di vista. Non basta farli arrivare qua e poi mettersi la mano sulla coscienza, sono salvi, siamo a posto. No, poi quando sono qua qualcuno si dovrebbe anche preoccupare della vita che fanno. Non mi sembra che a sinistra siano molto attenti sotto questo aspetto. Abbiamo parlato della riduzione delle tasse. La riduzione delle tasse perché
con l'aliquota IRPEF. Qualcuno ha detto che riduciamo le tasse ai ricchi. Signori, perché il beneficio andrebbe fino a 200.000 euro. I ricchi, stiamo parlando di artigiani, partite IVA, impiegati, professionisti, coloro che questo paese lo mantengono. E ricordo ancora che grazie al loro lavoro, ai loro sacrifici, che vengono pagati i dipendenti pubblici e vengono pagati anche i politici. Forse è meglio che qualcuno se lo ricordi, motivo per cui se una volta gli si dà un segnale di beneficio, ben venga un governo di centrodestra che si è accorto di questo fatto. Ma comunque, per chiudere, mi avvio a chiudere, transizione 5.0 c'è, sì, è prevista, le risorse ci sono. L'iperammortamento allungato fino al 2028 come chiedevano le imprese, certo, con l'acquisto di beni strumentali legati all'efficientamento energetico, va benissimo ed è previsto nella manovra. Il piano casa del ministro Salvini non sono 10 più 10 milioni, sono 100 più 100 più 600 che già c'erano, quindi non raccontiamo le frottole ai cittadini italiani. Il caro materiali, anche questo sentito dalle imprese, le ZES, il PNRR da voi tanto adorato. E guardi, senatore Boccia, nel PNRR c'è una milestone che mi fa gioire. Questa milestone prevede che il federalismo fiscale venga attuato e per attuarlo ci vogliono i livelli essenziali delle prestazioni. Se ne faccia una ragione, se ne faccia una ragione. Si rivolga a me, Romeo. A meno che non voglia perdere 36 miliardi di rata del PNRR. Gli emendamenti approvati nella manovra di bilancio, alla fine, chiedo scusa Presidente, chiedo qualche secondo in più, approvati su vari temi, sulla sanità, la battaglia per tutelare le TV locali dai possibili tagli, ne abbiamo fatte tantissime, c'è il discorso quote latte, i voucher per l'agricoltura, ci sono un sacco di misure, i frontalieri, alla fine che anch'essi sono stati inseriti con un emendamento del governo per fare in modo che i soldi restino sul territorio, perché la Lega è il partito del territorio. Chiudo rapidamente sul tema spese per la difesa. Certo che sono impopolari ma necessarie, ma le spese per la difesa per la Lega significano difendere i confini nazionali dall'immigrazione clandestina, assumere poliziotti e forze dell'ordine per garantire il controllo naturalmente del territorio, tutelare porti, aeroporti, gasdotti, oleodotti, infrastrutture strategiche, difendere l'interesse La prego di chiudere. nazionale. E mi avvio a chiudere, così come sul decreto Ucraina, il fatto che ci siano più aiuti civili, meno aiuti militari, è sicuramente un buon segno, tenendo anche conto di quello che sono i negoziati in corso di pace, che sono fondamentali mantenere. Per tutte queste ragioni, per tutti questi motivi, la Lega voterà a favore di questa manovra di bilancio, ringraziando il governo, dicendo avanti, perché poi alla fine il tempo è sempre galantuomo. Grazie. Qui Parlamento. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Buonasera, mi presento, sono quella stronza, la vicina che tu chiami tra. Era un party ieri sera, adesso so di vodka, ancora sveglia col mascara che è colato giù. Le calze nere eran velate, adesso sono bucate, ma chissà chi le ha strappate, siamo abituate. Principessa poi depressa, l'ansia ti tiene stretta, almeno mamma ha già scoperto la mia sigaretta. Lascia stare tra me i miei, perfetta sei, solo in display. Continui a dire tutto ok, ma dentro adesso a piangere sei. Siamo tutte vive in un mare di stronzate. Tu la chiami terapia per sensibilità. E quando il lunedì una stanza bianca, con le mani sporche di vernice, ma il mio mondo è un circo.
signore che mi aspetta dietro quella porta. C'è la mano del mio capo, va sotto la gonna. Ma com'è che sono da sola e qui nessuno ascolta? Con la bocca chiusa dici devi andare giù. Sono madre, sono figlia, c'ho la luna storta. Se gli parlo lui mi dice che non mi sopporta. La verità è quella mia, sì, ma è distorta. Sono icona di bugie, una realtà comporta. Sempre a contare gli anni miei, il peso sai, non si dice mai. Ma tante volte io vorrei lasciarti qui e mandarti a... Siamo tutti vivi in un mare di strozzate. Una chiave gelosia per sensibilità. Da queste lunedì in una stanza bianca, con le mani sporche di vernice, ma il mio mondo è un circo ed io sono... Non ho resistito, guarda, mi sono fatto anche la foto incazzato, con 2 microfoni proprio puntati su di me, perché questa è la canzone che deve provocare una reazione in ognuno di voi. Si chiama Dive, questo pezzo, lei è Reva, Valentina Di Giulio, e ve lo dico subito, è parecchio incazzata. Valentina! Buongiorno a tutti. No, c'hai la voce troppo gentile, troppo carina, troppo dolce. Sì. Ti sei appena svegliata, di la verità. No, dai, no. Ammetto che ho messo la sveglia. Ah, ma che gentile, grazie. D'altronde, insomma, sì, è un orarietto, 11:22, si può anche pensare di alzarsi, soprattutto perché, ci hai dato la sveglia a noi. Valentina, qui c'è tutta la redazione che ha fatto una marcetta intorno ai computer ascoltando il tuo pezzo Dive. Perché? Perché giustamente la Valentina Di Giulio, anno 2001, dalla provincia dell'Aquila, ma cresciuta a Roma, ha qualcosa da raccontare in questo pezzo, e se lo riascoltate con attenzione scoprite davvero un po' quel disagio esistenziale, quelle denunce, quel conflitto interiore e quella protesta, quella voglia di che molte volte non si riesce a spiegare, a raccontare con un discorso, con un comizio. A volte veramente la musica è più potente di tanti discorsi che fanno i nostri politici, che poi non arrivano assolutamente a nulla. Valentina, cosa hai voluto raccontare in questo tuo pezzo? Perché questa arrabbiatura o questa delusione anche? Perché no? Ci aggiungo pure questo. Valentina Di Giulio in arte Reva, così dovete cercarla. Spiegaci questa canzone. Beh, allora, diciamo che è partito un po' tutto dal voler un po' denunciare, no, questo tema, però non volevo farlo nel modo classico, ecco, quindi ho voluto fare questa sorta di ironia per parlare di un tema che comunque è sempre molto attuale, parlando della figura della donna, e quindi ho voluto, ecco, senza espormi esageratamente, però ho voluto mettere in risalto questa cosa qui, perché credo sia molto importante, non tutti lo fanno, non tutti se la sentono, però credo che sia sempre importante, ecco, parlarne. È minimo, ma dove si sta sbagliando secondo te? Anche nella comunicazione che fai, io sai, ti parlo molto spesso di politica, di governo, perché ogni giorno noi cerchiamo di capire se si sta facendo qualcosa di buono. Dove si sta sbagliando secondo te? Cosa manca? Cosa bisogna fare ancora anche da parte di noi giornalisti? Perché molto spesso pubblichiamo, scriviamo, parliamo di cose, sfrugugliamo, ma non arriviamo alla decisione che bisogna davvero cambiare la testa della gente, e a volte cooperiamo per peggiorare le cose. E
Qual è la tua idea, Reva, di questa attualità? Beh, allora, innanzitutto io sono molto convinta dell'idea che tutto parta dai bambini, ecco. Quindi credo che se si lavora sulle persone fino a quando sono piccole, tante cose si possono evitare, ecco, mettiamola così. I bambini nascono puri e innocenti, quindi penso che, a parte ideologie, cose, tutto il discorso in generale, è importante parlare ai bambini che poi crescono in un certo modo, ecco. Ci sta, assolutamente sì, riuscire a parlare ai bambini e soprattutto riuscire a parlare la loro lingua, cercare Esatto. di essere sintonizzati con loro e cercare di sfiorare le corde giuste senza annoiarli, senza rimproverarli. Esatto. Difficilissimo, mamma mia! Reva, Molto. cosa bolle in pentola? Di cosa ti stai occupando? Cosa stai portando avanti? E chi è Reva? Perché seguendoti su Instagram ho visto fai anche dirette, ogni tanto inizi a cantare, cerchi di trasmettere messaggi. Che tipa sei tu? Che tipo sono? In realtà sono sempre stata molto timida, però ecco, con la musica ho trovato questa valvola di sfogo e anche, ecco, i social sono diventati un po' un espormi, ma senza esagerare, nel senso che mi piace, ecco, postare video in cui canto, ma sono video molto intimi, mettiamola così. Quindi ecco, sono un po' un caos, un po' un tornado a volte, ma neanche troppo. Aspetta, che c'è il regista che mi dice qualcosa? Ah sì, no, mi stava raccontando i fatti suoi, non pensavo ti volesse fare Ok. una domanda Bene. perché ti stiamo osservando giustamente, stiamo sbirciando la copertina di questo tuo pezzo Dive e nello stesso tempo io stavo pensando, ma effettivamente allora questi social ogni tanto servono anche a chi appunto è un po' timido, è un po' chiuso, eccetera, ridendo, scherzando, ti mettono a contatto con tanta gente, a volte anche Sì. simile a te, che nello stesso modo è timida, nello stesso modo è un attimino chiusa. Quindi ti danno a Sì. volte la voglia di inserire la marcia. Assolutamente, sì, sì. Se usati nel modo giusto, se usati nel modo corretto, assolutamente sì. E ci sta. Sono pro. E ci sta, chiaro che se date in mano un microfono a Valentina Di Giulio, sentite cosa ne è venuto fuori? Dive! La trovate su tutti gli store digitali, su YouTube. Chiaro che adesso ci vorrebbe anche un potente video, Reva, non ci stai pensando? L'ho persa. Reva! Scusatemi, non ho sentito, mi sono persa. Dice, lo so, quando parlo di queste cose, dicevo che ci voleva il video, secondo me, non ci stai Sì, pensando? è vero, però arriverà. Arriverà. Sì. Capito ragazzi? Ok, perché da parte di Reva ti dico, vedendo la tipetta che sei, secondo me fai qualcosa di altrettanto potente e non voglio aggiungere niente. Assolutamente sì. E noi Non siamo potente pronti. nulla. E noi siamo pronti perché siamo in radiovisione, siamo pronti a renderlo noto appena uscirà. Intanto, Reva, quando passi da Milano faccio un fischio, noi siamo Va bene, metropolitana grazie a fuoricentro, in 5 minuti arrivi a Radio Libertà, ti ospitiamo volentieri perché Grazie. sei una di noi. Buon anno nuovo, buona musica, Reva! Ciao! Ciao. Ciao Reva, ciao. No, se non sono matti non li vogliamo, in effetti te l'ho detto, quando io intervisto artisti indipendenti mi devono comunicare qualcosa di diverso rispetto ai soliti che girano sulle solite radio e Reva secondo me ce la fa. Ricercate sugli store e su YouTube il suo pezzo Dive e non cercate me, perché io adesso me ne vado, signori, vado all'Esselunga a fare la spesa, mentre voi vi collegate con la Lega Liguria e io ritorno, è una minaccia, domattina alle 7:30.